Fratelli d'Italia, d'Italia sedesca, Tenevo vicino, se cinta la testa, Dove la vittoria le porgando chiava, E schiava, d'Italia, d'Italia. Amici carissimi, vi ringrazio tutti per essere qui e per aver avuto tanta pazienza. Mi sento scalpitare, quindi io mi fermo qui. Vi dico solo che ho passato una vita a lavorare e adesso mi rendo conto, quasi all'improvviso, e che sono invecchiato e che oramai ho i miei 73 anni. Ma l'arte, l'arte mi ha assorbito totalmente. Io dico, ho sempre detto, che l'arte è una meravigliosa condanna. Meravigliosa ma estremamente faticosa, estremamente dolorosa. Gli artisti, quella dell'artista è una vita molto difficile. E per fare l'artista bisogna amare tanto e amare anche dolore. Grazie comunque, grazie a tutti.